musica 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 le ultime dieci persone sono morte a causa di un collasso ahahahahah quello che più succede andava bene comunque oh signore liberaci dal precatore ahahah ahahah mi viene dati e dacci questo cazzo di azione non sono bastato un prego che devo essere le ultime dieci persone sono decedute a causa di un collasso scusa ma ahahahahah ahahah ahahah dobbiamo far saltare il culo del sindaco al più presto chi ha matito tatuato ci penso io a rompere le chiappe quella merda ma lo sai che adesso siamo denunciati e arrivano i carabinieri cos'è? che volete far saltare voi? quindi devo aprire il culo a quel cazzo di cacciatore di merda non sono adatto alle parti infatti non te ne ho più dove cazzo è il tuo dio adesso? no devi assolutamente proteggere lo stato dei cittadini no ma andava bene lo stato dei cittadini ma andava bene lo stato dei cittadini tutta dove ti parla Dove cazzo è il tuo Dio adesso? Quello tu vuoi fare tu? No Perché no? Ormai l'accento qui è l'estremismo realistico Prendiamo la parola a vedere Allora, vediamo che dopo quando ho detto la ciava Mi viene, sto sudando, mi viene andato in tempo Grazie Sì, per chiedere adesso voi È un po' Dobbiamo per saltare il culo del sindaco al più presto Chiama il tizio tatuato Non mi piace così, non sto bene Stia attento al predatore Signor sindaco Vai stiamo seri, questo è più che lo facciamo bene Sei? Predatore Cazzo Dove cazzo è il tuo Dio adesso? È difficile, Alessandro, obiettivamente Tutto di solo di... Dove cazzo è il tuo Dio adesso? Il cazzo che ci spetta quest'anno Darà una serie boccata d'ossigeno alle spadute casse comunali Stai calmo che non mi arrivo Capito ma che caro Stai calmo in vero Non si spetta la voce perché non sto bene. Sando come un caro Ormai la gente è il prete di stereo dirigioso Più stretto, darre più stretto Ma ormai la gente è il prete di pericolo nei giorni No, più stretto tu verso di lui Sì Dove cazzo è il tuo Dio adesso? Fin di merda con le cacce di pizzi Cacciatore stai presi, il cacciatore di sto cazzo Allora, fin di merda, però c'è un giorno a bere a guadagnare Fin di merda con le cacce di pizzi Ci manchasse pure che non me la pagavano Dopo tutta sta scena del caccio Ho sentito che hanno chiamato sto cacciato La mia macchina ferma lì in mezzo ai coglioni Tu che dici? Siamo il sogno che devo riprendere Dai, cosa stai diventando noi? La guerra per lo sconso Scatta la caccia Quindi ricapitoliamo Si apre, si apre Poi la voce tipo stile Batman Non mi sembra incazzato, sono incazzato Allora, andare, divaricare, aprire Tanto che scrivo anche cacciatore che mi sono già dimenticato Cazzo, ma siamo serissimi Cia, 140 tesimi Mi dimentico comunque le cose Non si preoccupi